La rabbia, non è la rabbia, no! Chi è? Io, io, la rabbia, no, fa male! Lo sapevo, lo sapevo! Ornella Manoni! Volevo dirti, volevo dirti, la rabbia fa male. Ma parla bene, perché volevo... Non ti sento! La rabbia fa male, perché la rabbia fa diventare verdi! Verdi? Fa venire male stomaco! Hai fatto un filino con me, un filino di incazzatura, dico, nel tempo, un filino di incazzatura! No, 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 allora, io ho cominciato a vederti che tanto hai fatto molto di Vanoni! No, che ho fatto? Io niente! Accendi avvicinati sempre tu che facciammi? Ma io e lei abbiamo fatto un lavoro! Ma no, ma che c'è quello! Non stiamo a parlare di noi, però a me un po' mi piace quando ti incazzi! Eh, sì, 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 è meglio dire no! Realizzi un mio sogno? Mi cazzi la band così? Così, volendo? Tipo, cioè, se loro sbagliassero, tu calcoli, tu sei libera di cazziarli quando vuoi! Perché mi fanno pena! Ecco, fanno pena, quindi comunque già... Perché mi devo cazziare? Non hanno fatto niente, poverini! Io vorrei... Tu comunque basta con questo amore, ho fatto l'amore! No, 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 basta! Perché io mi ricordo benissimo con chi l'ho fatto! Sicuro? Ti ricordi tutti? Hai scritto un libro, guarda, io ho letto il libro! Sì, ma avevo messo i principali! Ah, ecco! Posso avere un microfono, per favore? Attenzione al microfono! Quella! C'è? Dov'è? Guarda, guarda, questi ragazzi che mi portano... E questo? Ecco là! Che meraviglia! Ecco! Con la tua faccia? No! Cos'è? No, no, non sei tu! Eh? No, questo è... Che cosa? Tatuaggio... Tatuaggio! I'm bad, I'm bad! Ah, I'm bad, I'm bad! Era Michael, quello, pezzo, non l'ho capita! Cioè, è una cosa meraviglia! Allora, hai scritto... Hai scritto tante! Noi vogliamo... Possiamo anche cazziare la band, però se non la facciamo suonare... Ma come se... Cosa c'ha fatto? Quando... Se noi la facciamo suonare... Tutta cosa c'ha fatto? Non c'è la faccia così! Tutta così oggi, appunto! Noi, se non li facciamo suonare, non li possiamo cazziare! Vediamo un po', suonate un po'. Prego, maestro! Taka Banda! Amen! E' uno di quei giorni che ti prende la malinconia Che fino a sera non ti lascia più La mia fede è troppo scorsa ormai Lo prego e penso tra di me Proviamo anche con Dio Non si sa mai E non c'è niente di più triste In giornate come queste Che ricordare la felicità E non c'è niente di più triste Non mi chiamavano a me, vero o no? Eh, scusa, eh Allora adesso siamo invasi da tutti Una delle prime Lo diceva anche Lucio, Lucio Dalla Diceva una bella gara tra Trella, Bertè e Nichi Portera Ah, attenzione Il chitarrista Ma come? Perché avevo un culo anche il chitarrista Anche il chitarrista? Ma sono diventate volgare Mi fai diventare volgare No, non è vero! Io che sono sempre così per me Ma voglia! Voglia! Queste canzoni comunque C'hanno tutte quante Un fondo un po' Doloroso, malinconico Qual è la canzone tua più allegra? Tristezza Maestro! Tristezza Per favore vai via Non averla Maglia Di abitare con me Vorrei dipingere di rosso la tua stanza Non aver guardato il mio faro Adesso tuoi Ha invitato la speranza E finalmente Di brò La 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 Tristezza Per favore vai via Tanto tu in casa Via No, non entrerai mai C'è tanta gente che ho bisogno di soffrire E che ogni giorno piange un po' Invece noi dobbiamo vivere e cantare Dobbiamo dirti di no La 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 vai grazie grazie Virginia grazie sei straordinaria ormai sei la più brava di tutti non c'è nessuno ti meriti questa carriera meravigliosa che stai facendo ho visto anche il tuo papà era proprio contento grazie tutti in piedi mi stai dicando la scelornella